E Capodorlando è il comune siciliano che ha la maggiore incidenza sociale dell'artigianato. Nella città paladina infatti esistono 411 ditte, censite, pari a 39 imprese ogni 1000 abitanti. Questo, mentre in tutta la provincia cresce il numero di occupati delle micro e piccole imprese con mero di 20 addetti. Il dato emerge dai rilevi istat delle imprese attive elaborati dall'osservatorio per le piccole e medie imprese di Confartigianato Sicilia. In questa classifica la provincia di Messina con le imprese che impiegano meno di 20 addetti si trova al terzo posto con il 79,9%, preceduta dalla provincia di Trapani con l'84,3% ed agrigento con l'84,1%. Il 23,6% delle oltre 268 micro e piccole imprese pari a 63.161 unità sono artigiane e danno lavoro a 135.262 addetti. Per quanto riguarda l'incidenza dell'artigianato nella provincia di Messina, ha ribadito il presidente provinciale di Confartigianato Giuseppe Interdonato, i dati sono alquanto confortanti. Il 97,2%, pari a 21.668 persone, sono occupate nel comparto, mentre il 28,1% del numero complessivo di occupati è impiegato in imprese con meno di 20 addetti. Dietro Capodorlando, nella classifica regionale è stilata da Confartigianato, al terzo posto Cellipari con 327 aziende pari a 25,9 imprese artigiane ogni 1.000 abitanti. Patti si trova all'undicesimo posto con 281 imprese che determinano 21,3 imprese ogni 1.000 abitanti. Andando ad esaminare la distribuzione per settore delle imprese artigiane, si vince che in provincia di Messina la maggiore incidenza si registra nel settore costruzioni, col 32,3%. Confortante anche il dato del settore manufatturiero. Nella nostra provincia, secondo i dati dell'Osservatorio per le piccole e medie imprese di Confartigianato Sicilia, si registra un incremento del credito alle imprese pari a più 16,1%. La provincia di Messina assorbe il 13,4% dei prestiti concessi all'artigiane siciliani. Segnale questo che i nostri affiliati vogliono reagire alla crisi investendo, ammodernando le imprese e rispondendo alla recessione con determinazione.